Musica Weekend nel Cilento per il presidente della regione Lombardia, Attilio Fontana, ospite a Palinuro, su invito del suo amico cilentano Felice Merola, un momento di relax prima della convention sull'autonomia, organizzata per la presentazione ufficiale di tenuta a punta galera. Il governatore ha avuto modo l'occasione di ammirare le bellezze paesaggistiche della costiera cilentana, una full immersion di due giorni nel mare blu cristallino di Palinuro. Accompagnato dal suo portavoce Paolo Sensale, che a Palinuro è di casa, e dall'imprenditore Merola, il presidente Fontana ha visitato i luoghi simbolo della perla del Cilento. Eccolo sul porto di Palinuro, accolto da Gerardo Pepoli, presidente della cooperativa Porto, e dagli uomini della guardia costiera del capitano Federica del Re. Un saluto veloce prima di imbarcarsi per un'escursione in mare. Prima sosta nella Grotta Azzurra. Musica Immancabile poi un tuffo nella baia del buon dormire, quindi tappa a baia in freschi. Musica Suggestiva poi la cena all'Osteria del mare sulla spiaggia del buon dormire, dove il presidente Fontana ha apprezzato la cucina dello chef Marco Tortoriello. Un brindisi quindi al Cilento, alla Campania, l'inizio di una proficua collaborazione tra Palinuro e Milano. Musica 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 Grazie a tutti.